Uno, via, due, via, tre, troppo tempo che lo giri dal biglino, quattro, via, cinque, via, sei, via, mette, via, otto, via, veloce, nove, via, dieci, sei, però fai l'opportunità, l'opportunità, guarda, io gli do più c'è. Quando fai lo sciardo, segi, turincto, segi, turersto, segi, tur sanctuary, te pity MP3-接ti a serviettire di Patelebrai o il corno che擊ini i cornochi? Vi già, via, a begge, qua, via, qui, via, vine, hop, via,bear, hop, via. via, attento, non arriva troppo sotto, il lavoro all'altro basso, via, 8, vai, via, 9, vai, via, 10, vai, 10, posti 20 secondi di vestire, vai, via, alto, va, vai, veloce, vai, vai, botte, via, 2 botte con le, laterale, via, vai, 2 botte laterale, via, vai, via, 2 botte laterali, via, via, sento, troppo movimento da essere colto, via, vale, hoppla, 8, via, aiutati con la mano per la mano di tiro, ultima, hoppla, vai, 3, tutto, vai, veloce, 4, scendi, vai, su, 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 5, vai, lavorala, 6, tutto, via, ancora, 7, lavorala, via, veloce, 8, lavorala, via, veloce, 9, lavorala, via, dai, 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 ultima, 10, lavorala, bene, ok, ultima, 6, via, vai, 2, vai, 3, scusa, 4, vai, dai, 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 non ti allungare, 5, 6, vai, 7, vai, domani, dai, dai, rimane, eh, nomi, noi, eee, l'ho presa